Nanzareno, scusa se ti sveglio in piena notte. Ma che è successo? È successo che sono un cretino. Ah, beh, questo si vede. Ti volevo dire che tutto quello che ho detto, io non lo penso veramente, quindi scusa. Ma io te posso pure perdonare, ma il Consiglio ti serve più da una telefonata, ci sei andato troppo pesante. E secondo te cosa devo fare? Io non la voglio perdere. Vabbè, dai, calma, ti metto una cosa addosso, chiamiamo il ciccio e ci vediamo tra poco, dai. Ciao. Scusate. Allora? Ma che è? Una rosa. Ma che? Ma quale rosa, per favore? Ma c'è un po' di heterosexualità, è il nome? Ma l'ho pagata. Ah, hai studiato? Sì, però francamente non so se l'idea è giusta. Cioè, chi l'ha scritta queste cagate? Ma come stai cagata? L'ha scritta al carboidrato. Guarda, Marcia, io sarò pure una pippa con le donne, ma ho visto un sacco di film. Fidati, è una roba. No, l'idea è bella, sono proprio le parole, le rime che poi non ho mai cantato da solo. Dai, siamo... No, non siamo, non siamo soli. Io ho chiamato tre amici, guidatore Spranta. Ci danno la mano. Arriaga. E un, due, tre, un... Io sono stupido Non ho capito che con l'amore tuo stavo diventando tiepido No, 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 è già difficile le parole, dai. Ma ci sta benissimo, spagnolismo. Ma che spagnolismo? Dico. Ma non ci sta il bobo, ci sta il bobo. Bobo, bobo, bobo. Ci sta, ci sta. Perché ero freddo come un filetto di platessa Perso in fondo al frigorifero Morto e sepolto da quasi cinquant'anni Era un cadavere poliedrico Ma sei arrivata tu Tu sta faccetta candida Ma hai preso per la mano Testarda è un po' romantica Fellini e Caravaggio Ti rendono poetica Sei piena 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 di coraggio Sei piena di coraggio Persino carismatica Bom, bom, bom Qui ci sta Io l'avrei fatto solo qui il bobo, bobo Per mio gusto Dicevamo così Mi lasci fare Mi lasci fare Cosa? Perché si è fatta una scelta Si è fatta una scelta Perciò perdonalo Perché vi accoppagliascio cacassotto E sono stato pure morbido Meno male che sei stato Scusate, morbido Cacassotto, vigliacco Ma ti sembra un modo di... Ho capito Ma se vogliate perdono Devi dire la verità Mi scusi Su di me Io sono un pirla Ma quale è pirla? Ma quale è pirla? Ma è una canzone romanesca che è pirla? È romana Pirla non si capisce? No In romanesco come si direbbe pirla? Fregnone Fregnone Anche un fregnone Ma fregnone ha tre silabe Pirla non si capisce Io sono un fregnone Un coglione cacassotto Nel più inconscio Più recondito Son razionale Patetico E codardo In sostanza Uno psicotico Ma sono arrivata io Che non mi sento candida So piena di passione E altro che romantica E se so perdonare Questa tua crisi isterica E perché so sognare Con la mia parte artistica Porom, bom, bom Sì, piazza e spicci Ah ti so occupati? Ma a me fate dormire Siamo molto calmi Non offendiamo Sono appena le 4 di mattina Signora Un po' di allegria Sì, piazza e spicci Grazie a tutti